ci sono arrivo mazzo ho detto atterriamo dopo guarda dove cazzo ha atterrato il babbo non potevi atterrare all'ultimo qua in senatura l'immerda e ho capito devo tirare fuori la roba dal forno metterla nel piatto e rimettere via la roba vabbè atterro qua e prendo la macchina ma io non capisco perché mi dà tutte le texture al massimo e mi fa abbassare gli fps e sto gioco di merda ogni volta l'fps fa? anti alasing non lo voglio ombre non le voglio distanza visuale epico effetti no no così lo voglio vaffanculo eh di solito ne faccio 144 adesso ne facciamo 80 e ti lamenti vaffanculo sembra di giocare ma se non mi va per gioco con 60 ma poi perché ho il fob così piccolo scusami come si modifica il fob abito sopra il mercedes ben bollensame facciamo vedere ora spazio non è vero che si è fatto il cosa che non mi prendono automaticamente le munizioni che merda quindi dove? eh sto arrivando in macchina ma sono a 600 metri distrutto stanno scappando ok vorrebbe essere qua qua hai chiavi no sono scappato in macchina mi sa sono passati davanti a me adesso chiave trovata una chiave ti serve? lì c'è un costo delle chiavi dove finire il nord e se mi servirà un po' un po' un po' C'è qualcuno? Dov'è l'altro? Eccolo E' qui eh Mi ha arato E' ammazzato? Un amico si No è qua C'è troia Eh lo so A terra Ok L'amico Eh non lo so L'amico l'avevo ammazzato Eh no mi sa che era un altro team Sì Oh Sei stato tu a sparare? Sì L'unica cosa C'è una cosa brutta E' che non si può più ispezionare Era così bello ispezionare Ecco Ecco l'unica E' che lo so l'amico Era uno colpi No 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 vabbè ho il pompa viola No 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 ecco questo non lo vuoi più oh vabbè stavi facendo? eh volevo vedere come si fa ah presento gli ottimizzatori eh eh io per aprirli no? devo prima aprire l'inventario premere il reune e farli che merda ma metti eh perché prima usavo come la come scatto la frecetta in basso però quindi non avevo spazio adesso ce l'ho però non mi esce vuoi lo spazio biala? no non gioco quello spazio ok c'è questo viola se vuoi eh però non mi trovi viola mi prendo hai una chiave? no zero e andiamo a qualcosa dove vuoi andare? però sei preso questo sì ok vieni ma qualcosa là non esce dalle cure ok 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 ... ... ... ... Mi sembra che lo stanno aprendo Probabilo Andiamo sopra Oh c'è dell'ulta Occhio Non c'è gente Però non c'è nessuno Ok preso No che perla Ah c'è un altro qui sopra Di cosa? Di quello Oh c'è un altro Eh si Ecco prendi questi Mi sto devastando Andiamo sopra Mi sparano Eh ho notato Non so da dove Eh peggio da solo con la montagna Cazzo sta gente Ecco lì 21 21 Craccato 43 bianco Uno fatto Pusho Hattato Fuori safe Fatto Bravo Mamma Andiamo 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 Bellerne Grazie per il follow Che è? Che stai guardando? Andiamo Le cose che spodono Mi fa salire sopra Dov'è? L'è l'è dietro con la Ah visto Sopra 21 21 Eh doppio 21 Mi è andato dietro La struttura Facciamo il giro Un giro Yes Yes Doppio 21 Non gli ho tolto manco Il sovrascudo Prova a salire Eh qui c'è gente Ma dobbiamo salire su Ah ne ho tolto Yes Dopo questa c'è spazio Non è chiaro se ci siano le competitive in tre No Non più Non più Merda Spari Spari Sto qui davanti Dov'è? Lì forizzato Ecco Dove sono saltare fortissimo 32 Prova a fare il giro Ce ne altri Ce ne altri A destra Di là A meno Bussiare 46 93 Uno è bianchissimo Uno è white Di là Hai visto Dove cazzo mi sono infilato Da qua Quattro uno Ok non so dove tu sia Di sotto Orca merda Stavo rischiando di brutto Eh l'altro non so dove sia Eh bastardo Ma era Eh boh Era quello che avevo messo One shot Oh mi sa che l'ho visto Vieni qua Eccolo Cazzo di là È andato a sinistra No sono caduto sotto Eh vabbè Vado a prendere Mamma che brutto danno Visto Paccato Fatto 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 Ok Dove cazzo esco io qua Non si vede un cazzo Eh Questa è il martellone Sì sì Fatto Fatto Bella Lev Grazie mille per il follow Oh c'è gente qua Sulla mia destra Credo sia lì sopra Eh C'è gente lì sopra Siamo morti Siamo No sono salito Sì c'è gente lì sopra Saliamo con i funghi Aspetta che io non ho Quello il martello Eh nemmeno io sto salendo con i funghi Aspetta Che cazzo sono questi Eh ero io Al cos'è No sono di là eh Eccoli Vedo ci sono sull'isola 21 Sono lì sopra Mi ha Eh sì C'è chi no C'è chi no Sopra l'isola dici Potrebbe Sì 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 Ma dove è il cieco Eh non lo so Cazzo lo vede Eccolo Sono due Dove Eh lì sopra Ah lì sopra Marca me Eh lo so Vieni giù Ce l'hai le cure eh Eh sì Ok Allora sono l'urfone Però non lo vorrei Tieni Cazzo meno Ne ho altri Ne ho altri due Ne ho altri due Ah ok Bastardo è lì Merda Eh da Ok Si conviene a scappare Hanno l'ail Eh no Parca Merda Ho preso pure a me Caricolo la cosa Ah il martellone Il martellone Andiamo Sti bascita Oh c'è uno scudone Atterra qua Andiamo qua Ok Ma è sempre loro Sì Cazzo i visuali hanno Non mi hanno provato a cecchinare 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 Sali sulla casa Sali sulla casa Chiudi tutto Sali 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 Merda Mandavo le cose qua Ok Così si sale Sono salito Da dove? Di qua Ehi Sono sempre di te Prima di sparare E poi lo spaviamo Ah Prima di sparare Pensa Eh Sh Dietro Probabilmente Se entra una porta Lo prendiamo Qua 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 Fermo non pari niente Fermo Prima che si affaccia Lo prendiamo Poi dietro Non pari niente Pure senta qualcuno Fermo Stai qua Scherzo ho tre Eccolo Eh spera Sì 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 Stai qua Una a terra Fat Confermato Andiamo Sopra Sopra Oh che la zona A casa me scappiamo col martello Eh esatto Aspettiva verso l'ultimo Vieni Prendi queste Eh dobbiamo andare Vai fai così Merdo io 5 Vai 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 Andiamo andiamo A togli un botto Corri Eh sì Tolto veramente tanto Dobbiamo stare attenti A quelli che sono sopra Se c'è qualcuno sopra Siamo finiti Ce l'hai le cure Ho due Quei cose Due slufoni Eh tiratelo una C'è 50 vita in me No ce l'ho uno Ce l'ho io una Poi uno scudone Mi avanza Potremmo provare a scendere qua Almeno che ci non Non abbiamo cazzi Ce la facciamo ad andare Sì poi Vieni vieni scendere Ti conviene scendere Eh ce la facciamo Sì Ok Pirla Tiratela Uh Che culo Medikit No Stanno Stanno uscendo pesci Ok La cassa è qua Ah faccio così E mi tiro Mi tengo questo The cazzo è Ah qua Ah sono già full A post Ah no tiro io Però no ce l'ho qua Ce l'ho qua Eh non ce la faccio No merda Bartellone Ma guarda dove c'è a me Non riusciamo mi sa Sì che culo Eh l'avevo detto io Che non era un'ottima idea Andata a quella parte Oh sparano Vieni qua Sono dietro l'albero Sono dietro l'albero Perché non li vedo Sono sulla montagna Eh lo so Aspetta che non Il martello Andi dietro la Roshering Porca troia Merde Distrutto Dietro dietro Craccato Craccato One shot Ma che cazzo è Ma che cos'è sta merda Ah ma vaffanculo L'MK7 Mi ritico Ho detto ma che cazzo è Dai Non sei riuscito a mettermi dietro Il Cosa Ma Cioè ma Mezzo secondo mi ha arato Completamente Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti